detto vieni qua adesso la chiamo baby, ma lei mi chiama papiciulo. Ha chiesto a mia madre 20 euro, me ne ha dati 30. Paris baby mandrà che sono diventati 100, 200, 300, 400, un po' e mezzo. Ho chiamato due amiche e li ho spesi la sera stessa. Ho 5 grammi in palla e me la sento molto gangsta. Macchine volanti come GTA San Andreas. Pensi di stare alto allora sparerò al tuo ceppo. Sembro Manny Pacquiao fumando tutta starba. Ehi, droga, in casa mescolare cose. Cosa? Coca, posso scopare la tua troia. Soda, sai che non bevo fanta sporca. Foto, tutti vogliono fare foto. La tua tipa mi sta presso, vieni a prenderla. 5 kg in casa, non da vendere. Ciabatte Gucci flip flop, pezzi in tasca pink.